ARIZIO Ciao c'è la scariccia Ciao Ciao Cazzo fatto Ha sbagliato Va bene Va bene Non mi hai incassato nero perché ha sbagliato qui Va bene Si si Dai vai 8 e 9 va bene 9 e 2 9 e 2 va bene uguale Adesso va male Via Oh vai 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 Dai Bravo bravo In realtà è pari sembra che più avanti con l'altro ma sono pari No no avanti Avanti lui Avanti lui Tira lui a lui Uno due e mezzo Un super ultimo Dai Ho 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 Non dava molto? Molto lungo Ho Che cazzo è stato fatto l'altro? Qua l'altro umore a fine Cal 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 Aspetta aspetta adesso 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 L'altro umore lui Dai Dai, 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 dai. Cazzo, dai. Mmm, per Dio. Dai, dai. Dai. Provati. No, niente. Niente, niente. Cazzo è morto. Dai, dai, dai. Guarda che roba, guarda che roba, che ci credeva prima, porca madonna.